Buonasera a tutti, mi chiamo Ayaan Farouk, sono nato a Bologna e i miei genitori sono originari del Jammu e Kashmir, amministrato dal Pakistan. Sono qui per esprimere il mio dolore per quello che stanno vivendo tante famiglie in Kashmir. Ogni giorno ci sono persone innocenti che soffrono e molti bambini perdono i propri genitori e rimangono orfani. Pensate ai vostri figli o ai vostri nipoti, immaginate cosa significherebbe per loro perdere la mamma o il papà. È una sofferenza che nessun bambino vorrebbe affrontare. Quando un bambino perde la propria famiglia, non è solo una tragedia personale, è una ferita per tutta l'umanità. Per questo è importante difendere sempre i diritti umani, la dignità delle persone e la protezione dei civili. Mi rivolgo al popolo italiano affinché continui a promuovere la pace e il rispetto della vita umana. Chiedo anche al governo italiano di contattare il governo del Pakistan e di continuare a sostenere il dialogo e gli strumenti della diplomazia con tutte le parti coinvolte, contribuendo agli sforzi per una soluzione pacifica che riduca le sofferenze della popolazione civile. Uniamoci per dire di no alla violenza e sì alla pace, alla giustizia e alla speranza, affinché ogni bambino possa avere un futuro sicuro. Grazie a tutti quelli che sono venuti oggi a ascoltare me e tante altre persone e buona serata. Ciao!